Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Nella catechesi di oggi vorrei contemplare con voi una figura di donna che ci parla della speranza vissuta nel pianto. La speranza vissuta nel pianto. Si tratta di Rachele, la sposa di Giacobbe e la madre di Giuseppe e Beniamino, colei che, come ci racconta il libro della Genesi, muore nel dare alla luce il suo secondogenito, cioè Beniamino. Il profeta Geremia fa riferimento a Rachele rivolgendosi agli israeliti in esilio per consolarli, con parole piene di emozione e di poesia. Cioè prende il pianto di Rachele ma dà speranza. Così dice il Signore. Una voce si ode a Rama, un lamento e un pianto amaro. Rachele piange i suoi figli e non vuole essere consolata per i suoi figli perché non sono più. In questi versetti Geremia presenta questa donna del suo popolo, la grande matriarca della sua tribù, in una realtà di dolore e pianto, ma insieme con una prospettiva di vita impensata. Rachele, che nel racconto di Genesi era morta partorendo e aveva assunto quella morte perché il figlio potesse vivere, ora invece rappresentata dal profeta come viva a Rama, lì dove si radunavano i deportati. Piange per i figli che in un certo senso sono morti andando in esilio, figli che, come lei stessa dice, non sono più, sono scomparsi per sempre. E per questo Rachele non vuole essere consolata. Questo rifiuto esprime la profondità del suo dolore e l'amarezza del suo pianto. Davanti alla tragedia della perdita dei figli, una madre non può accettare parole o gesti di consolazione che sono sempre inadeguati, mai capaci di lenire il dolore di una ferita che non può e non vuole essere rimarginata. Un dolore proporzionale all'amore. Ogni madre sa tutto questo e sono tante anche oggi le madri che piangono, che non si rassegnano alla perdita di un figlio, inconsolabili davanti a una morte impossibile da accettare. Rachele racchiude in sé il dolore di tutte le madri del mondo, di ogni tempo, e le lacrime di ogni essere umano che piange perdite irreparabili. Questo rifiuto di Rachele, che non vuole essere consolata, ci insegna anche quanta delicatezza ci viene chiesta davanti al dolore altrui. Per parlare di speranza a chi è disperato, bisogna condividere la sua disperazione. Per asciugare una lacrima dal volto di chi soffre, bisogna unire al suo il nostro pianto. Solo così le nostre parole possono essere realmente capaci di dare un po' di speranza. E se non posso
dire parole così, col pianto, col dolore, meglio il silenzio, la carezza, il gesto e niente parole. E Dio, con la sua delicatezza e il suo amore, risponde al pianto di Rachele con parole vere, non finte. Così prosegue infatti il testo di Geremia. E dice il Signore, risponde a quel pianto: trattieni il tuo pianto, i tuoi occhi dalle lacrime, perché c'è un compenso alle tue fatiche, oracolo del Signore. Essi torneranno dal paese nemico. C'è una speranza per la tua discendenza, oracolo del Signore. I tuoi figli ritorneranno nella loro terra. Proprio per il pianto della madre c'è ancora speranza per i figli che torneranno a vivere. Questa donna che aveva accettato di morire al momento del parto perché il figlio potesse vivere, con il suo pianto è ora principio di vita nuova per i figli esilati, prigionieri, lontani dalla patria. Al dolore e al pianto amaro di Rachele il Signore risponde con una promessa che adesso può essere per lei motivo di vera consolazione. Il popolo potrà tornare dall'esilio e vivere nella fede libero il proprio rapporto con Dio. Le lacrime hanno generato speranza. Questo non è facile da capire, ma è vero. Tante volte nella vita nostra le lacrime seminano speranza, sono semi di speranza. Come sappiamo, questo testo di Geremia è poi ripreso dall'Evangelista Matteo e applicato alle stragi degli innocenti. Un testo che ci mette di fronte alla tragedia dell'uccisione di esseri umani indefesi, all'orrore del potere che disprezza e supprime la vita. I bambini di Betlemme morirono a causa di Gesù e lui, agnello innocente, sarebbe poi morto a sua volta per tutti noi. Il Figlio di Dio è entrato nel dolore degli uomini. Non dimenticare questo. Quando qualcuno si rivolge a me e mi fa domande difficili, per esempio, ma mi dica, padre, perché soffrono i bambini? Io non so cosa rispondere. Soltanto dico, ma guarda il crocifisso, Dio ci ha dato il suo figlio, lui ha sofferto e forse lì troverai una risposta, ma risposta di qua non ci sono. Soltanto guardando l'amore di Dio che dà suo figlio, che offre la sua vita per noi, può indicare qualche strada di consolazione. E per questo diciamo che il Figlio di Dio è entrato nel dolore degli uomini. Ha condiviso e ha accolto la morte. La sua parola è definitivamente parola di consolazione perché nasce dal pianto.
E sulla croce sarà Lui, il Figlio morente, a donare una nuova fecondità a sua madre, affidandole il discepolo Giovanni e rendendola madre del popolo dei credenti. La morte è vinta e giunge così a compimento la profezia di Geremia. Anche le lacrime di Maria, come quelle di Rachele, hanno generato speranza e nuova vita. Grazie.